La Giunta Veneta al lavoro il 2 giugno. Riunione straordinaria e festiva per dare mandato all'Avvocatura regionale, c'è tempo fino al 6 giugno, di proporre alla Corte Costituzionale l'impugnativa della legge che detta disposizioni sulle città metropolitane, sulle province, sulle unioni e fusioni dei comuni. Per il momento per la provincia non cambia nulla perché è da attendere poi non solo la presentazione del ricorso ma poi anche la decisione della Corte Costituzionale. Sarà da capire se la Regione chiederà una sospensiva cautelare della legge in questione oppure se questa sospensiva non verrà chiesta e quindi là in questo secondo caso sarà da attendere la decisione della Corte Costituzionale. Ci vorrà un anno per conoscere il pronunciamento della Corte. Nel frattempo la legge Delrio sarà in vigore con quanto ne consegue, a cominciare dal rinnovo del Consiglio provinciale all'elezione del Presidente con le nuove modalità previste dal testo in vigore a partire dal 7 di aprile. Fino a che non interviene una decisione della Corte Costituzionale, sempre che poi questa decisione della Corte sia una decisione di accoglimento, cioè di annullamento della normativa considerata illegittima. Come leggono tutto questo gli autonomisti bellunesi, i paladini dell'istituzione provinciale che speravano in un'azione più sollecita? Meglio tardi che mai, dai, insomma l'importante alla fine è che vada in porto il ricorso. So che c'è in corso anche un ricorso della Regione Lombardia, chissà che pian pianino anche il legislatore non capisca che bisogna dare risposte ai territori. La legge Delrio è una vergogna, lo sapevamo, noi speriamo che questo ricorso vada in porto, abbiamo fatto anche una diffida al Ministro dell'Interno Alfano, evidentemente siamo sulla stessa posizione della Regione, cioè la legge va cambiata, va ridata la piena elettività all'ente provincia di Belluno per poterlo amministrare.